Il 28 marzo c'è il Fora Tut. Noi bambini ci divertiremo un sacco. Siamo in Corso Nuova Italia a Santiago. Guardate questi negozi, metteranno i banchetti fuori. E tutte le loro offerte speciali. Eh sì, è il Fora Tut. È proprio qua. Inizierà la corsa dei tacchi, uno dei nostri giochi itineranti. Tappa obbligatoria. Qui al bar sport. Con una merenda speciale. Pane e Nutella Nutella per tutti. Offerto da Melisa. Adesso per il abbigliamento da solo. Qua mettiamo il tavolo del truccabimbi davanti all'erboristeria. Qua ci sarà lo spazio per i giochi. Ma vogliamo parlare della caccia alle uova? Dobbiamo scoprire dove si nascondono nei negozi. C'è un gioco finale da fare. Ma gli organizzatori non ci hanno ancora detto qual è. Hanno detto il segreto. Vi aspettiamo il 28 marzo qua